Punto lucente e meritato al Degli Ulivi di Andrea per il Bitonto, che allunga a tre gare la mini striscia positiva e si attesta al quarto posto in classifica con una gara ancora da recuperare. Mister Loseto cambia modulo e sceglie un più solido 4-3-3 con gli implumi cursori di Modugna e Nannola, Play Basso e il possente Turubiason, Capece Placido Regista col briogeometrico di Montinaro a servire il fin troppo Mendacenueve Taurino e il duo frizzante Lattanzio Palazzo. Panarelli si abbottona con l'esperienza di Fontana e Venturini, cerca l'ispirazione didascalica di Dipinto e Cerone per Figliolia e Prinari. Primo giro di lancette pigre e già sono fuochi d'artificio, doppio volo d'un felino figliola su botte dalla distanza di Figliolia e Dipinto. Subito dopo il quarto d'ora, corner affilato di Montinaro e pugni sicuri di Anatrella. Per rafforzare la conoscenza, al 24esimo telefonata di cortesia da piazzato della Mezzalla Neroverde. A dieci dall'intervallo, fiacco destro di Palazzo su imbeccata dell'otto che, sei minuti dopo, duetta con Taurino e calcia dal limite, si distende e blocca la estrema indigese. Al minuto 42, il vantaggio del bitonto, illuminazione dell'immaginifico Taurino per Lattanzio che cinico fredda Anatrella. Segue Gioia Muta per rispetto del borgo natio, che fa sorgere applausi ipocriti persino fra quei sostenitori biancazzurri che pure l'avevano omaggiato di gratuiti improperi fin lì. Allo scadere, sinistro di Cerone su punizione che sfila ad un sospiro dal palo. Dagli spogliatoi, gli andriesi riemergono grintosi e più ordinati. Al quarto, conclusione radente del fantasista e para il goalkeeper di casa. Al minuto 13, pareggio della Fidelis. Palla flottante in area, figliolia sincune e stocca imparabilmente da distanza ravvicinata. Due minuti e fucilata al volo di Cerone, alta. Alla mezza, dipinto esplode il destro da fuori, plastico figliola c'è. Clamoroso gol fallito al 39esimo dall'Andrea con scaringella che sul lancio di Fontana, con un lob, manca a 2 mm il bersaglio grosso. In pieno recupero, Esposito fugge in contropiede, ma spara ad esterno sul fondo. Pari e patta in terra federiciana e, manca il tempo di respirare, che mercoledì prossimo arriva il Taranto sull'erta di Via Megra.